Il Monopoli esce dalla Coppa Italia, i biancoverdi regalano due gol nel primo tempo, reagiscono nella ripresa con il gol di Grandolfo ma non riescono a pungere, indicazioni contrastanti da chi è stato utilizzato di meno. La partita ha ampio turnover da parte di entrambi gli allenatori, Colombo conferma solo Bizzotto e Vassallo tra i titolari, dentro chi è stato impiegato di meno. Dunque nel 3-5-2 davanti a Guido operano De Santis, Bizzotto e Riggio, a centrocampo cominciano Tazzer a destra e Romano a sinistra, in mezzo al campo Vassallo in cabina di regia con Amelili, mentre sul centro-destra opera Langella, in avanti cominciano Grandolfo e D'Agostino. Dopo una iniziale fase di studio il Palermo va vicinissimo al vantaggio, al decimo conclude Fella all'altezza del dischetto, tiro deviato, poi Silipo prova la conclusione a giro, respinta da Guido, il pallone arriva nuovamente a Fella che da due passi spedisce incredibilmente fuori. E il Palermo a fare la partita al 19esimo passa, fallo ingenuo di Grandolfo su Fella, dal dischetto l'ex biancoverde batte Guido che intuisce ma non ci arriva. Il Monopoli ci prova al 22esimo ma Grandolfo sbaglia la sponda di testa in aria, decisamente più pericoloso il Palermo che al 24esimo raddoppia, errore in disimpegno di De Santis, contropiede che libera Valente, l'ex Siracusa batte Guido in diagonale. Al 26esimo bravo D'Agostino a liberarsi sulla destra dell'area di rigore, il cross basso non viene sfruttato da Grandolfo che ci arriva con un attimo di ritardo. Il finale di prima frazione di marca rosanero, al 43esimo ci prova Silipo con una conclusione a giro di poco fuori. Un minuto dopo è Ogier di controbalzo a sfiorare la terza rete. Nella ripresa il Monopoli prova a cambiare ritmo. All'ottavo Tazzer riesce a servire Grandolfo in scivolata, l'assist del 9 per la corrente Amlili che non c'entra la porta. Bravissimo Mercadante, subentrato a Bizzotto, a chiudere su Soleri, pronto a colpire a botta sicura all'11esimo, mentre al 12esimo altro errore di De Santis che tocca corto, Guido è bravo ad anticipare Fella. La partita si riapre al 15esimo, assist di testa di D'Agostino per Grandolfo, per il centravanti ex Bari è un gioco da ragazzi battere in tuffo Massolo. Con ancora mezz'ora da giocare, Mercadante e compagni ci credono ma non sono concreti nella tre quarti avversaria, anzi al 17esimo rischiano di capitolare ancora su colpo di testa di Brunori che sfiora la traversa. Non bastano gli ingressi di Bussaglia, Starita e Ghiebre per riagguantare il risultato, soltanto al 41esimo Mercadante, autore di un cost to cost, serve Grandolfo in area ma il cross dell'attaccante finisce sull'esterno della rete. Espulso De Santis per doppia ammonizione, l'arbitro assegna 5 minuti di recupero. Al 94esimo Novella colpisce di testa sui sviluppi di un corner ma la conclusione centrale non impensierisce Massolo. Palermo agli ottavi, a Monopoli che torna a concentrarsi sul campionato. Lunedì sera appuntamento di gala contro l'Avellino al Veneziani.